Juana Ines de la Cruz Prosegue con lo stesso tema e sentenzia che deve prevalere la ragione sul piacere. L'ingrato che mi lascia cerco amante, l'amante che mi segue lascio ingrata, costante adoro chi il mio amor maltratta, maltratto chi il mio amor cerca costante, chi tratto con amor per me è diamante, e son diamante a chi in amor mi tratta, voglio veder trionfante chi mi ammazza, e ammazzo chi mi vuol veder trionfante. Soffre il mio desiderio, se a uno cedo, se l'altro imploro, il mio puntiglio oltraggio, in ambi i modi infelice io mi vedo, ma per mio buon profitto ogni or mi ingaggio a esser, di chi non amo, schivo arredo, e mai di chi non mi ama, vile ostaggio.